Ciao sono Bena, come l'ho detto sono venuto a tifare la nostra Juve, sperando bene dai! Accendiamo le luci e si parte! Andiamo ragazzi, andiamo! Poi il risultato è 2-0! Il risultato è 2-0! Ciao bianconeri, ciao sono Bena e come l'ho detto sono venuto a tifare la nostra Juve, sperando bene dai! Ciao ragazzi! Fai i polvi! Questa è la bella epoca! Passiamo ragazzi! Attacchiamo la spina eh! Si attacca la spina eh! Accendiamo le luci e si parte! Andiamo ragazzi, andiamo! Andiamo, andiamo, andiamo! Andiamo! E&? Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.